Ciao ragazzi, eccoci nel nostro nuovo video. Benvenuti. Oggi ci siamo giocati un altro jolly. Siamo al castello di Bardi, uno dei castelli più belli dell'Emilia Romagna, sulle colline Parmensi. Il castello sorge su uno scoglio di diaspro rosso. E guardate la Manu, è vestita di rosso non a caso. Su questo castello si narrano un sacco di leggende che non vi anticiperemo ora, ma che vi racconteremo durante la scoperta di questo piccolo meraviglioso borgo. Andiamo! Ale, ci racconti perché Bardi si chiama così? Secondo alcune leggende, Bardi dovrebbe il suo nome a Bardus, elefante prediletto di Annibale. L'elefante morì sulle rive del Ceno e il condottiero fece fondare una colonia in suo onore. Guarda Ale, il diaspro rosso. Ragazzi, il corpo di guardia e siamo solo all'inizio. Manu, è proprio la ghiacciaia questa. Ragazzi, e queste sono le prelibatezze della nostra terra. Buon appetito. Non c'è castello senza un fantasma. La leggenda narra che Soleste, figlia del castellano, fosse innamorata del comandante delle truppe Moroello. Moroello partì per andare in battaglia e ogni giorno Soleste salì sul mastio in attesa del suo amato. Dopo molte settimane vide in lontananza il ritorno dei cavalieri, ma si accorse subito che i colori non erano quelli dei Landi. Moroello quindi era stato sconfitto e Soleste si uccise lanciandosi dal mastio. In realtà era proprio Moroello che indossava i colori del nemico sconfitto. Appena venuto a conoscenza del suicidio di Soleste, si gettò nella piazza d'armi. Da allora il fantasma di Moroello si aggira all'interno del castello di Bardi. Ragazzi, siamo arrivati alla fine di questo video e non siamo al castello. No, cambio location, siamo nel fiume Ceno perché abbiamo pensato di venire a prendere un pochino di sole e perché no? A bagnarci anche un po'? I piedini nel fiume. Sì. E quindi vi ricordiamo, se non siete iscritti al nostro canale, di iscrivervi. Esatto, Manu. E poi mettete un like se vi è piaciuto il video. E seguiteci sui nostri social e ci vediamo presto al prossimo video. Ciao. Baci.